Noi due siamo una coppia Sì Robby, questo lo so benissimo Ma dovremmo rovinare l'appuntamento delle altre coppie Per fare in modo che il nostro appuntamento sia il migliore in assoluto Questo gioco è fuori di testa Oh mamma mia ragazzi Vediamo un po', non ci abbiamo mai giocato Esatto Ah, quindi dobbiamo fare centro E in questa maniera abbiamo delle rose Wow Guarda, noi siamo molto più romani... Oh no, adesso... Ah ok Mentre corriamo dobbiamo prezziare a fare centro Wow Dani No, non ci credo Guarda lì è tutta sporca Si sono lasciati per colpa nostra Dani E noi invece ci sposiamo e andiamo al prossimo livello Stiamo sognando di andare da qualche parte Ok, quindi man mano che i nostri appuntamenti vanno bene Potremo viaggiare in dei posti misteriosi Ma solo e soltanto se i nostri appuntamenti vanno bene e quelli degli altri no Esatto, Robby voglio provarlo anche io Ok, ti ricordo che devi mirare mentre cammini Devi mirare a quello loro Come si mira? Ah ecco Esatto, così In questa maniera loro berranno delle squali di birre No, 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 no Ok, perfetto I verdi devono diventare rossi, Dani Ah, cavolo Ok, adesso hanno le birre Ci sono, ci sono, ci sono Verde, l'hai scambiato Guarda qui No, guarda È tipo attaccato al piede di quella No, gli ha dato un altro calcio Oh mamma mia Ma perché se per la femmina crede il calcio al maschio? Perché noi siamo più forti Uffa, non vale In amore voi avete sempre Robby No, no Ho capito No, ma perché ho scelto questo gioco? Ho capito che cos'è? È Parigi Ecco Parigi No, Robby è destino Mi devi portare a Parigi Eh, non se ci va male l'appuntamento magari No, no Ma non ci credo Ecco, guarda Adesso sono più affiatati di noi Ah, dovevo rompere il vetro lì? Ma, ma Noi devi in bicicletta E loro in macchina Ok No, ma, ma Ma sono fuoco Amore Oh, oh Ho rotto la birra E tutto il resto Cioè, guarda Loro danzano E noi invece No No Ma No Cioè, guarda Adesso io ti do un calcio No, no, no No, perché? La nostra relazione è finita Dani Non è affatto semplice Fidati Non è semplice Sì, sì, va bene Non è facile Guarda e impara Ok, ma Cioè, praticamente Devi romperlo Dopo di loro Guarda, dovevi romperlo quello Hai visto? Che non è semplice Vabbè, intanto Io ho preso la macchina E ora Guarda qui Sì, ma perché Non devi rompere Quello sono le birra Ah, no, cavolo Tu hai detto rompi Eh, ma devi stare attento A quello che rompi Va bene Va bene Ora devo cambiare Il mio outfit Vedi? Vedi come si fa? Allora I miei avversari Avevano una mira Paurosa I tuoi avversari Invece giocavano Praticamente Con le bende E con i piedi Praticamente Sto sognando Questo momento Da tantissimo tempo E faremo anche Una cena romantica Allora Nel gioco Nel gioco Ricordatelo Nel gioco Amore Anche nella vita reale Sì, sì Nella vita reale Come no Come no Certo Eh, guarda che ci vogliono rovinare Il nostro appuntamento Allora, te beccati Delle birre Non ci credo Cioè, ma sono proprio cattivi Certo Te l'ho detto che quando Oh, guarda Ora, ora li faccio bere le birre Vai, vai, Roby Bravo Birre videogiochi Ah, così Così imparate Io do dei fiori alla mia ragazza No Ok Beccati altre birre E poi anche altre birre Devi essere anche super veloce Sì Devi capire quando Eeeh Mamma mia Cioè, mi sono messa come un koala No Ma che succede? Loro hanno preso il vestito buono Aspetta, però Noi ci amiamo anche se abbiamo dei vestiti che fanno schifo No Vabbè, ma siamo allora proprio romantici Forse siamo riusciti a completarlo Eh, ok Ma adesso dovremmo andare a Parigi Prendete con degli stracci addosso, Dani E ora ci facciamo anche una foto Guardaci Che carini Non lo so, eh Dani Non lo so Ma abbiamo 550 diamanti Sì So che ti piacciono i diamanti Sì, sì Mi piacciono tantissime E ora vediamo cosa ci possiamo fare Allora abbiamo lo shop Che però è un po' costosino Ah, ma che schifo Scusami, no Questa cosa non mi piace Cioè, praticamente con 700 diamanti Puoi cambiare fidanzata Sì Posso cambiare fidanzata? Ma è un più concentrato Incentrato sulle fidanzate E guarda qui Abbiamo un profilo di coppia Abbiamo 127 follow Wow, abbiamo Insta Love si chiama quello Hai visto? Sì, sì Te l'ho detto Ma non ci credo Te l'ho detto Ci sono proprio cattivi Io non ci posso Sì Quella coppia È una copiaccia C'è guarda Hai chiamato a loro la borsa Non ci credo No, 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 no Io te l'ho detto Sono cattivissimi quei tizi Si beccassero questo Fiori Ottimo i fiori Amore, vai a loro le birre Sì Che schifo di appuntamento Con le birre No, Dani Hai dato di nuovo la borsa a lei Non ci credo Sì, ma guarda qui ora Ma non so Quale appuntamento È peggiore Non lo so Non lo so A questo punto chi vince L'ultimo Chi è vinto? Non lo so Fanno schifo entrambi Sti appuntamenti Però noi ci amiamo Noi ci amiamo Nonostante tutto Roby Non lo so come Come è successo Però hai quasi perso Sì E ora stiamo sbloccando Una nuova meta Vabbè Così è impossibile da capire Pochissimo Perché il nostro Lovometro Lovometro Amorometro Amorometro Meglio E' Presente era molto basso Guarda con te era basso Bassissimo Abbiamo 700 Quindi adesso possiamo cambiare Una nuova crush Maschile O una nuova crush femminile Allora Secondo me Facciamolo maschile Dai Vediamo un po' cos'esce Magari c'è uno biondo come me Sì Vediamo Vediamo Ah no Sono cambiati entrambi Ah è cambiata la coppia Vabbè Sì è cambiata la coppia Credo Sono molto Intridenti Esatto Ma no Ora siamo tipo Uguali Agli altri Tipo Ok ho capito Possiamo praticamente mixare Quindi facciamo io Il nuovo misterioso E tu invece La ragazza biondina Perché sennò siamo uguali D'accordo D'accordo Roby Mi piace Dani Ho un'idea Dimmi Roby Diamo un nome alla coppia avversaria Sì Li chiamerò Giovanna la bruttona E Michael lo scemo Ok Giovanna la bruttona E Michael lo scemo Giovanna e Michael Giovanna e Michael Noi siamo Dani e Roby Sì Ok Giovanna E Michael State bene a vedere Adesso vi farò fare L'appuntamento più brutto Tutta quanta la vostra vita Così Vediamo un pochettino Se oserete ancora Mettervi contro di noi Esatto Roby Sì Come no Concentrati Come no Come no Sì tu vuoi questi fiori No io non i fiori No ma pensavo che loro Mi hanno ingannato Dani Ma guarda No Per poco eh Guarda Dovevo farlo all'ultimo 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 proprio Altrimenti loro poi Cambiano le carte in tavola Guarda qui Guarda qui Sì Ti piacerebbe Ti piacerebbe Sì Beccati anche il vestito da schifo Bruttone di una Giovanna E noi invece ci baciamo Eh anche se io non ho quella barba Però Non fai niente Adesso ti bacio anche io Sì Guarda il l'ovometro È super grandissimo Roby ma tu riesci a indovinare Sì Lo so Lo so anche io Al mio treno diciamo Uno Due Tre Venezia No Roby È Venezia È una giamaica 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 Ragazzi Secondo voi Che posto è Quello nella foto Scrivetelo nei commenti Pensando Lo so Che cosa è questa roba Abbiamo una cosa aggiuntiva A parte che non sono più giovane Michael Le abbiamo fatti piangere A questo Così tanto Che adesso Non ci giocano più con noi Guarda Sono altri due Ok proviamo Sono Lucrezia E Samuele No Dani No Dani Devi anche rovinare il loro Dani Dani devi rovinare il loro Puccometro Eh ci sta provando Ok la birrozza La birrozza Tula borsetta Top Dagli un po' di birrozze E videogiochi Noi vogliamo Un po' di Fiori Perfetto Allora devi renderlo Rosso No, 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 non ci credo, Dani, che stai combinando? Ok Rossetti e fiori, perfetto, e infine il super vestito Oh, mi hai preso sulle spalle E invece lei l'ha preso praticamente per l'orecchio Siamo una coppia perfetta Sì, più o meno, perché ogni tanto anche tu mi prendi nella vita reale per l'orecchio, Dani Sì, quando non mi ascolti Adesso però ho capito che diventa un po' più difficile Noi Dani siamo alle Bamas e abbiamo cambiato di nuovo coppia avversaria Sì, e siamo al livello 8, io voglio sapere voi a che livello siete Ma, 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 hai capito? No, no Quella è Giovanna, ma non sta con Michael, sta con un altro Si sono lasciati, vabbè, sì, il coppio del gioco è farli lasciare, Robby Noi gli abbiamo fatto lasciare È un po' mi sento in colpa però adesso Quindi con chi sta Giovanna e? Jason Giovanna e Jason Ok, Jason però è quello di venerdì 13, metto un po' paura No, no, è Jason, è Jason E Jason, va bene, allora Tu non sai se è cattivo Qua rendo questo Se ti piacerebbe, ahah, date in bicicletta Vado io con la macchina Allora, voi, voi Regalami le rose Voi date cose cattive e noi cose buone, sì Altre birrozze per voi Così il vostro appuntamento farà schifo a tutti i ubriachi Bravo, bravo Non ti permette, non ti permette Ho visto che mi volevi cambiare tutto Questo qui alla fine Guarda, guarda lì, guarda come stanno allite tra di loro Esatto Dani, no Ah, sì All'ultimo si sono riuscito Ah, ok, bravo Robby Attenzione Il vestito è mio Mamma mia, Dani Cioè, siamo il re e la regina di questo gioco Esatto Giovanna non sarà neanche con Jason Ah, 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 ah Dani e Robby, vincolo Guarda qui, il mega viaggio E ci manca pochissimo Guarda, c'è anche una gondola con delle rose e un gabbiano che ci guarda Esatto Poi potremmo Ah, il gabbiano Povero gabbiano Ogni volta che dico gabbiano E tu abbiamo Povero Ragazzi, non ce la posso fare Abbiamo però sviluppato Quella è un'altra tizia, non è Giovanna E quella è Jason Sì, è una nuova coppia, Robby Vediamo se possiamo comprare qualcosa No, questa è sempre 700, Dani Sì, è vero Però, forse dopo questo ci riusciremo Ok Fiorellini Jason si è messo con un'altra Sì, Robby, ma in questo gioco cambiano coppia ogni 3x2 Sì, soltanto noi, Dani Riusciamo a stare sempre insieme Oh, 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 cavolo Dani, non stai rovinando il loro appuntamento, onestamente È un secondo, è difficile Dani, lo stai migliorando il loro appuntamento Ok Come fai, come fai Attenzione Attenzione No No Hai dato a loro il vestito buono Aspetta, forse ci amiamo Ci amiamo lo stesso Ci amiamo lo stesso Leggermente di più rispetto a loro Però forse adesso Jason non cambia fidanzata Comunque il loro appuntamento è andato benino Sì, ma adesso, guarda Ci faremo una foto a Venezia Yo Ehi, so come faccio io Yo Adesso andiamo a rivedere meglio, però Eccoci qui, Robby E abbiamo avuto 137 like e 146 commenti Voglio che sotto questo video ci siano più commenti di queste foto qui del nostro Instagram del gioco Quindi mi raccomando commentate con Dani e Robby Dani e Robby Dani e Robby e poi il luogo in cui volete che andiamo a vedere il nostro amore crescere Ok, Dani e Robby è il luogo che volete Allora, Robby Concentriamoci E io lo so che Tra un po' Ok Non so Non sai cosa sta succedendo No, Robby È molto difficile concentrarsi Eh, anche perché ci sta Una coppia nuova Ma non ha senso Ci sono sempre coppie nuove Ma nessuno rimane mai fidanzato come noi No, Robby No, i videogiochi Vabbè, mi va bene, tranquillo I videogiochi a me piacciono Non è un problema, amore A me no Quando giochi Altri videogiochi mi vanno benissimo Non ti preoccupare Grazie, grazie Qua, qua Dovevi mirare Farla diventare verde No Cavolini Che stai combinando? Cavolini Sì, vabbè Pure il vestito brutto Però ci amiamo comunque di più No, Robby Ma tu Ma è un po' strana la tipa Sì Lo so Ma qui sono usciti tutti Tutti i posti che mi piacciono Eh, lo so Voi avete capito dalla foto dove ci troviamo? Eh, lo so In Jamaica Anzi, ve lo faccio capire La Jamaica La Jamaica La Jamaica No, Robby Siamo in Giappone La È G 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 Ragazzi Io non posso farcela Vediamo se ora riusciamo a comprarci qualcosa Cosa? È certo Costa 700 Ne abbiamo 750 Quindi nuovo croc E questo che cosa significa? No, no Non mi piace È il proiettile Praticamente quello che spari per cambiare Ah, ok Però questa volta Sbloccheremo È quella che abbiamo visto prima Eh, sì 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 Cos'è Michael? Eccolo Io sarò questo? Sì Robby Allora Agli occhi più o meno come i miei Eh Ragazzi Eh Ma io non voglio essere una femmina Siamo entrambe femmine Vabbè Siamo sorelle Siamo sorelle No, diciamo che è una tua amica con il quale esci a bere un caffè tipo Ok Però non dobbiamo litigare In realtà guarda adesso la sto portando in braccio O come portare in braccio una coi tacchi? Che ha i tacchi? Eh, non lo so Robby Che ha i tacchi? Con i tacchi? Sì, va bene Guardate ragazzi come sono diventata brava Wuhuu È vero, è vero Sei migliorata No, non sei migliorata affatto Continui Guarda, guarda Ma c'è anche Guarda, guarda Si sono dati anche un bacio perché si vogliono tanto bene Eh, l'amore C'è pur sempre l'amore Dani Però potresti ritrasformarmi in un maschio per favore Grazie D'accordo Robby Adesso ti farò scegliere chi vuoi essere Lui Molto intrigante No, preferisco questo tipo qua Comune, tranquillo Non voglio niente di particolare Va bene Vai Robby Vediamo un pochettino Ti do un po' di trucchi E un pochettino di fiori Che farò sempre bene No Vabbè, vabbè, vabbè Gli volevo dare un po' di fiori anche a loro Eh, cioè perché alla fine ci sta, poverini Dici, ci dispiace Sì, sì, sì Abbiamo rovinato già troppe coppie ragazzi Per questo gioco Esatto Esatto, Dani Non ti permettere Beviti un po' di birra Il nostro appuntamento sarà il migliore Dammi la borsetta Che so che a Dani piace la borsa E qui ovviamente il vestito migliore Con la coroncina Ecco qui Eccoci qui Adesso sì che ci vogliamo tanto bene Secondo voi, Dani Come starebbe con i capelli blu? No Io non credo che starete bene Vai Robby Dobbiamo riuscire a sbloccare la foto in Giappone Io voglio andarci Vuoi andarci? Eh, va, va Ci da andare No, no Siamo una coppia Dobbiamo andarci insieme Quindi mi raccomando Concentrati Ecco Guardali un po' quei due Sì, sì, sì Ci vogliono rovinare tutto Poi guardate Quella è una nuova ragazza Con sempre il tipo Intrigante Mannaggia, mannaggia, mannaggia Dani, Dani Sono fortissimi Questa coppia qui è fortissima Non ti permettere Dammi qua Vai, vai Eccoci qui Guardate Ora ci diamo un bel bacino E forse riusciamo a sbloccarlo Anzi diamoci un bacio Magari lo sblocciamo Vediamo, vediamo, vediamo Vediamo Sì Abbiamo sbloccato il Giappone Allora mettiamoci in posa Robby Vai Aspettate Ma era quasi simile È vero Vai a vederla Ecco qui la nostra foto in Giappone Guardate Io ho fatto come se fossi lui E tu forse un po' lei Perché io stavo così La nostra prima foto ha avuto 130 like La nostra seconda foto 146 E la terza 134 E questo video Boh Lasciatelo voi Like Vediamo a quanti arriva E noi ci rivediamo domani in un prossimo video Ciao Ciao